Com'era fredda la palla di neve che mi piangeva in mano. E quando la rotolai nella neve, crebbe tanto che mi ci sedetti sopra, rivolta alla casa, dove era freddo nella mia stanza, al risveglio, le finestre cieche di ghiaccio, il respiro che si spogliava sull'aria. Freddo anche abbracciando il torso di neve che sollevavo tra le braccia per farne un pupazzo. I piedi che bruciavano freddi negli stivali invernali. La voce di mia madre mi diceva di rientrare per il freddo. E le sue mani fredde a furia di pelare e impilare patate in una ciotola si piegavano a coppa sul viso della figlia. Un bacio per ogni fredda guancia, per il mio naso freddo. Ma nulla di più freddo di quella notte di febbraio in cui aprii la porta nella camera ardente dove giaceva mia madre, né giovane né vecchia, dove le mie labbra, restituendole il bacio sulla fronte, conobbero il significato di freddo. Settembre inoltrato. M'ero appena versata un bicchiere di vino. Cominciavo a rilassarmi mentre la verdura cuoceva. Era quieta la cucina, satura del suo stesso odore. Il suo vapore lieve imbiancava le finestre. Una la aprii, l'altra l'asciugai con la mano come una fronte. Lui sotto il pero stava spezzando un ramoscello. Il giardino era lungo, è vero, la visibilità scarsa, come se l'oscurità del terreno bevesse la luce del cielo, ma quel ramoscello era d'oro. Poi lui staccò una pera dal ramo. Noi coltiviamo le William, e quella sul suo palmo sembrava una lampadina accesa. Non starà addobbando l'albero, mi chiesi. Entrò in casa. Le maniglie luccicavano. Abbassò le persiane, avete intuito? Mi vennero in mente il campo del drappo d'oro e la signorina McGrady. Sedette sulla sedia come un re su un trono rilucente. Aveva un'aria strana, spiritata, vana. Dissi, santi Dio, cosa succede? Si mise a ridere. Servì la cena. Per antipasto, pannocchia di gran turco. Un attimo dopo si mise a sputare i denti dei ricchi. Giocherellò col suo cucchiaio, poi col mio, con coltelli, forchette. Chiese del vino. Versai col tremore nella mano un bianco secco, fragrante, italiano. Lo guardai alzare il bicchiere, una coppa, un calice d'oro. Bere. Fu allora che mi misi a strillare. Cadde in ginocchio. Ci calmammo. Il vino lo finì da sola mentre lo ascoltavo. Lo feci sedere in fondo alla stanza, mani sotto controllo. Chiusi il gatto in cantina, spostai il telefono. Il cesso lo lascia stare. Non credevo alle mie orecchie. Aveva espresso un desiderio. E chi non ne ha, vero? Ma quale di questi si avvera davvero? Il suo. Avete presente l'oro? Non sfama nessuno. Aurum. Malleabile, inossidabile, non sazia la sete. Cercò di accendere una sigaretta. Io guardavo incantata mentre la fiamma bluastra danzava sul suo luteo stelo. Almeno dissi, smetterei di fumare per sempre. Letti separati. Misi anche una sedia contro la porta. Ero quasi impietrita. Lui era giù a trasformare la camera degli ospiti nella tomba di Tutankhamon. Sì, perché eravamo appassionati allora,
in quei giorni felici. Ci spogliavamo svelti come si scarta un regalo o il fast food, ma ora temevo il suo dolce abbraccio, il bacio che delle mie labbra avrebbe fatto un'opera d'arte. E in fondo, chi può vivere con un cuore d'oro? Quella notte sognai di dare alla luce il suo bambino, le membra d'oro puro, la piccola lingua un chiavistello prezioso, gli occhi d'ambra come mosche racchiudevano le pupille. Il latte del sogno mi brucia nel petto. Mi svegliai col sole che mi inondava. Dovette andarsene. Avevamo una roulotte in aperta campagna, un terreno isolato. Ve lo portai al calar della notte, seduto sul sedile posteriore. E poi tornai a casa, la donna che aveva sposato il fesso che voleva l'oro. All'inizio l'andavo a trovare a ore strane. Lasciavo la macchina molto lontano, poi andavo a piedi. Si capiva che si stava per arrivare, trote d'oro sull'erba. Un giorno da un larice pendeva una lepre, un bell'orrore, color limone. E poi le sue impronte che brillavano sul sentiero lungo il fiume. Era magro, delirava. Sentiva, diceva, la musica di Pan provenire dal bosco. Credetemi, fu l'ultima goccia. Ciò che mi irrita ora non è l'idiozia né la cupidigia, ma il non aver pensato a me. Puro egoismo. Ho venduto gli arredi della casa e mi sono trasferita qui. Con una certa luce lo penso, all'alba, al tramonto. E una ciotola di mele un giorno mi ha gelato il sangue. Più di tutto, anche ora, mi mancano le sue mani calde, il tocco sulla mia pelle. Accanto alla mia pelle, le sue perle, la mia padrona mi dice di portarle, di scaldarle sino a sera quando le spazzolerò i capelli. Alle 6 le metto intorno alla sua gola fresca, bianca. Per tutta la giornata penso a lei che riposa nella stanza gialla, che contempla la seta o il taftà che indosserà stasera. Si sventola mentre lavoro di buon grado, mentre il mio calore entra lentamente in ogni perla. Lento sul mio collo il suo laccio. Lei è bella. Io la sogno nel mio letto in soffitta. Me la figuro che balla con uomini alti, confusi dal mio vago odore diffuso sotto al suo profumo francese, alle sue pietre di latte. Le inciprio le spalle con uno zampino di Lapin. Osservo il morbido rossore filtrarle attraverso la pelle come un sospiro indolente. Nel suo specchio le mie labbra rosse si separano come se volessi parlare. Luna piena. La sua carrozza la porta a casa. Vedo ogni sua mossa nella testa, mentre si sveste, si toglie i gioielli. La sua mano sottile raggiunge l'astuccio, nuda scivola a letto, così come fa sempre. E io resto qui, sveglia, sapendo che le sue perle si stanno raffreddando anche ora. Nella stanza dove la mia signora dorme. Per tutta la notte sento la loro assenza e ardo.
Ragazze, ero morta e sepolta nell'oltretomba, uno spettro, un'ombra di quel che ero stata fuori dal tempo. In quel luogo il linguaggio si fermava, un punto nero, un buco nero, dove le parole erano destinate a finire. Altro che se finivano le ultime parole, famose o meno. Ci stavo bene sottoterra. Dunque, immaginatemi laggiù, inavvicinabile, fuori dal mondo. Poi figuratevi la mia faccia in quel luogo di eterno riposo, nell'unico posto, direste, dove una ragazza sarebbe al sicuro da quel tipo d'uomo che ti segue dappertutto, scrivendo poesie, gironzolando impaziente mentre gliele leggi, che ti chiama la sua musa e una volta ti ha tenuto il muso per un giorno intero perché gli hai fatto notare il suo debole per i nomi astratti. Provate a immaginarvi la mia faccia quando sentii, dei del cielo, un toc toc familiare alla porta della morte. Lui, il grosso O, più grande del normale, con la sua lira e i suoi versi da intonare, ed io ero il premio. Un tempo le cose erano diverse. Per gli uomini, in fatto di poesia, grosso O era il migliore, leggendario. I risvolti di copertina dei suoi libri sostenevano che gli animali, dall'armadillo alla zebra, s'accalcavano al suo fianco quando cantava, i pesci guizzavano fuori dal banco al suono della sua voce, persino le mute, aride pietre ai suoi piedi piangevano minuscole lacrime d'argento. Balle, non lo saprò io che ho battuto a macchina tutto quanto. E se mi venisse restituito il tempo, state tranquille che preferirei parlare per me stessa piuttosto che essere cara, tesoro, dama bruna, dea bianca, eccetera. In realtà, ragazze, preferisco essere morta. Ma gli dèi sono come gli editori maschi di solito. E quello che certamente sapete della mia storia è il patto. Orfeo avanzava tronfio declamando la sua roba. Gli spettri esangui si sciolsero in lacrime. Sisifo si sedette sulla pietra per la prima volta in tanti anni. A Tantalo fu concesso di farsi un paio di birre. La sottoscritta non credeva ai suoi orecchi. Volente o nolente, lo dovevo seguire alla vita precedente, Euridice, moglie di Orfeo, e restare prigioniera delle sue immagini, metafore, similitudini, ottave, sestine, quartine, distici, elegie, limerick, villanelle, storie, miti. Gli avevano detto che non doveva guardare indietro né voltarsi, ma camminare deciso verso l'alto, con me alle sue calcagna, fuori dall'oltretomba, in quell'aria lassù che per me era il passato. Lo avevano avvertito, uno sguardo e mi avrebbe perduta per l'eternità. Così camminammo, camminammo. Non parlammo. Ragazze, dimenticate quello che avete letto. È andata così. Feci tutto quanto in mio potere per farlo voltare. Cosa dovevo fare, mi dicevo, per fargli capire che tra noi era finita. Ero morta, deceduta, riposavo in pace, defunta, buon'anima, da lungo tempo scaduta. Allungai la mano per toccarlo una volta sul retro del collo. Ti prego, fammi restare. Ma la luce era già incupita dal porpora al grigio. Quanta fatica quella salita dalla morte alla vita. E ad ogni passo cercavo di farlo voltare. Pensai di fregargli la poesia da sotto il mantello. Quando infine mi venne l'ispirazione, mi fermai in fibrillazione. Era un metro davanti a me,
La mia voce tremava quando parlai. Orfeo, la tua poesia è un capolavoro. Fammela sentire ancora. Sorrideva con modestia quando si voltò. Quando si voltò e mi guardò. Che altro? Notai che non si era fatto la barba. Gli feci ciao con la mano e me ne andai. Quanto talento hanno i morti. I vivi camminano ai bordi di un vasto lago vicino al silenzio saggio, sommerso dei morti.